Una grande festa che celebra le terre alte e chi le mantiene vive, una giornata intera ricca di iniziative e di forme per rappresentare il mondo agricolo di montagna. Se Scargamut si mostrerà al pubblico l'8 ottobre, parte ben prima l'intenso lavoro della macchina organizzativa che sotto la regia degli enti promotori si alimenta con l'indispensabile ruolo dei tantissimi volontari. Fondazione Albosaggia è a fianco delle amministrazioni comunali di Albosaggia e di Caiolo e con loro sostiene e promuove da sempre questa manifestazione. Anche quest'anno ne ha curato la regia mettendo in campo tutte le competenze organizzative che ha acquisito nel corso degli anni e le menti e le mani creative che da sempre la contraddistinguono. Vedrete infatti la scenografia di Scargamunt sempre più ricca e sempre più vicina alle esigenze di chi la frequenta. Non manca la collaborazione importante di Spacca, che è davvero parte integrante di Fondazione. Il ruolo che Fondazione ricopre per la realizzazione di questo evento è anche quello di fare da collettore di tutte le associazioni del paese e dei numerosi, preziosi e instancabili volontari. Le realizzazioni che si potranno osservare sono davvero opera della creatività, ma anche della manovalanza. Non solo dei membri di fondazione, ma anche dei volontari. Ci saranno anche i percorsi ideati, studiati apposta per i bambini, realizzati tutti in tema con le balle di fieno. Quest'anno Fondazione si è superata, attivandosi anche per una ricerca storica che ci ha permesso di ricostruire i costumi tradizionali di Albosaggia e con l'aiuto di una sarta professionale abbiamo confezionato i primi modelli che saranno in mostra a Scargamunt. Il gruppo Alpini Albosaggio è sempre presente. Qual è il vostro compito in questa manifestazione? Ma il nostro compito è di aiutare questa comunità che ha bisogno di tutti. E senza i volontari non si potrebbe fare tante belle cose. Noi alpini ci siamo sempre. Siamo anche di supporto anche alle altre associazioni, perché facciamo parte anche della Protezione Civile.